prediletto di Satana. Voglio raccontarti una storia. Dopo aver percorso le contrade d'Oriente, raggiungendo la fede di Dioniso, dio del vino e dell'ebbrezza, adesso è qui, alle porte della città. Ha condotto con sé dalla Libia le baccanti d'Asia, fedeli seguaci del suo culto. Ma non giunge con intenti di pace. Viene a trascinare nel borgo della sua pazzia tutte le donne di Tever, perché colpevoli di non riconoscere la sua divinità. Lui, Romeo, Dioniso, il violato due volte. Il re di Terpentio, infatti, insieme a tutti i tebani, negano che Dioniso sia stato generato da Zeus e credono che sua madre Semele abbia mentito. Così Dioniso viene ora a compiere la vendetta e a trascinare le donne di Tebe nella sua follia. Fremete, donne di Tebe, arriva il dio col suo fragoroso diado. Ecco! Sono qui, in questa terra di Tebe, io, il figlio di Zeus, Dioniso. Mi generò un tempo la vergine di Cadmo, Semele, aiutata nel parto dal fuoco della folgore. Ho mascherato la mia forma da Dio, che sono a uomo. A donna! Sono qui alla fonte di Dirce e alle correnti dell'Ismeno. Vedo la tomba di mia madre, là, vicino al palazzo. Vedo le macerie della sua camera, ancora in fumo, avvampate dal fuoco, ancora vivo di Zeus. Non muore il rancore di Era per lei, mia madre. Io lodo Cadmo, che ha reso questo posto inaccessibile, un vero reliquiario di sua figlia. Io l'ho velato con corone di tralci e grappoli di vite. Ho lasciato le piane ricche d'oro di Frigia e di Lidia, le muraglie della Battriana e la terra gelata dei Medi. Ho attraversato l'Arabia felice e tutta l'Asia adagiata lungo il mare salato, incrocio di razza greca e barbara. E per la prima volta sono giunto in questa città di greci. E in quelle terre ho danzato la mia danza e fondato i miei misteri per velare ai mortali la mia divinità. E ora, in questa terra greca, Tebe, per primo ho scosso col mio grido. L'ho velata di pelle di daino. Ho messo nelle sue mani il Tirso, arma di Edera. Merito delle sorelle di mia madre. E proprio loro non avrebbero dovuto farlo. Spargevano la voce che... Io, Dioniso, non sarei il figlio di Zeus. Che lei, Semele, fatta donna da un uomo qualunque, incolpava Zeus del peccato commesso nel suo letto. Astuzia, davvero ispirata di Cadmo. E per questo godevano a sparlare piene d'invidia. Zeus la uccise per la menzogna delle nozze. È per questo che io l'ho sferzata fuori di casa, col pungolo del mio delirio. E ora abitano là, sul monte, segnate nella mente dalla mia follia, costrette a vestire i paramenti dei miei riti. E tutto il seme femminile dei Cadmei, tutte le donne, le ho strappate alle loro case in preda al mio furore. E ora, mischiate insieme le figlie di Cadmo, giacciono sotto verdi abeti tra rocce a cielo aperto. Deve imparare bene questa città, sia in fondo e anche contro la sua volontà, cosa significa
vita non essere iniziati ai misteri di Dioniso. Ed io devo provare l'innocenza di Semele, mia madre. E così rivelerò me stesso Dio, quel Dio che lei partorì a Zeus. Cadmo ha ceduto il suo prestigio di tiranno a Penteo, nato da sua figlia Agave. E costui osa fare guerra solo alla mia divinità. Nelle sue preghiere mai mi ricorda e dai suoi sacrifici mi esclude. Ecco perché rivelerò a lui e a tutti i tebani il Dio che è in me. Farò ordine qui. Poi muoverò il passo verso altre terre, ma solo dopo la mia rivelazione. E se la città dei tebani infuriata oserà con le armi scacciare le mie baccanti dal monte, sarò io a guidare un esercito in preda al furore. È per questo che ho preso forma mortale. È per questo che mi sono trasformato in fatto uomo. Fatto donna! Ma voi mi avete lasciato l'armolo, muraglia di Lidia! Mio Zeuso! Cerchiate questa retta di Penteo, fatevi suonare che veda la città di Cadmo. Io salirò alle gole del Citerone, là sulle baccanti e là mi unirò ai loro cori. Io non uso tosse più che niente lei Deos, dei notatos antropoisi de piotatos. Da terra d'Asia giungo, a corsa sfrenata giù dal sacro mono, per bromio, soave peso, sfinimento felice, Dioniso invoco, Evoè! Evoè! Chi sulla via, chi nelle case, si faccia da parte, pura ogni bocca in silenzio santo, gli inni di rito leverò a Dioniso. Beato chi per grazia del Dio conosce i misteri divini e vive vita santa in comunione d'anima con Dioso e celebra il Dio sul monte con purificazioni sante. Beato chi celebra i riti della gran madre Cibele e in alto agita il tirso ed essere incoronato si fa servo di Dioniso. Venite, battanti, venite! Bromio, Dio, figlio di un Dio Dioniso, scortate giù dai monti di Frigia all'ampie strade di Grecia! Dioniso è fremito! L'osservava nel grembo un giorno la madre, la doglie di parto fatali. Poi a volo piombò il tuono di Zeus. Lei, schiantata dal fulmine, lasciò la vita. Subito, Zeus, suo padre, lo accolse nella sua guaina di coscia, cucita con fibbie dorate all'oscuro d'era, e lo partorì, io, cranio di toro, quando le moglie compirono il tempo, e lo coronò di corone di serpi. Allora le menati si intrecciano serpenti tra i capelli. O Tebe, nutrice di Semele, incoronati d'edera, con rami di quercia o d'abete, intreccia con fiocchi di candida lana le vesti di pelle screziata di cervo, e accanto ai narteci violenti fatti santa, presto la terra tutta correrà alla danza quando il dio del fremito guiderà i tiasi al monte. Là è in attesa il gruppo di donne cacciate lontano da Spole e telai dal fungolo folle di Dioniso. Oh, dimora segreta dei pureti, la più infratti di Creta, grotte natali di Zeus. Qui
coribanti ce n'era tre punte per me, inventarono il timpano per le tette di Giove. Nell'intenso furore lo mescolarono all'alito lieve dei flauti di Frigia e lo affidarono alla gran madre Rea, compagno di strepito al grido delle baccanti e vuoi! Poi i satiri folli della gran madre Tea, strumento perfetto per le danze triennali, gioia di Dioniso! Dolce sui monti, quando dalle sferrate corse si schianta a terra il Tirso, addosso la sacra pelle del cerbiatto, ebro del sangue di capro fatta a brani, ebro di carne divorata viva quando si slancia sui monti di Frigia e di Lidia. Il Dio del fremito è nostra guida! E voi! E voi! Stilla di latte la terra, stilla di vino, stilla di nettare d'api, aroma di incenso di Siria nell'aria, e Dioniso che sale dal Tirso, pareti di fiamma di vino, si slancia a corsa e al ritmo di danza incita i suoi compagni erranti, agita con le sue grida, scaglia al cielo il vortice dei suoi molli capelli, e tra le grida di Evoè affrenta di nuovo la sua voce, indietro agius astiunes iunes oros, riato nenda e cusica mucorai, o venite baccanti, o venite baccanti, splendore del tuono nervato di rivoli d'oro, celebrate col canto di Dioniso, celebratelo col fremito dei timpani profondo, esultanti clamori di gioia, e voi per il Dio della gioia, e voi tra grida e suoni di Frigia, quando coronò di torri questa rocca di terra. Si muova qualcuno, riferisca che ti resi all'oceano. Sa lui perché mi trovo qui. C'è un accordo combinato da tempo tra due vecchi, ma è lui ancor più vecchio. Tenere ben in alto i nostri dizi, metterci addosso pelli di cerbiatto e coronarci la testa con tralci di edera. Salute a te, Tiresia. Come la sento volentieri la tua voce. Voce sapiente di uomo sapiente. Ero dentro il palazzo ed eccomi qua, pronto, vestito coi paramenti, come vuole il Dio. Il che figlio di mia figlia, è nostro dovere glorificarlo, per quanto nelle nostre forze. Dunque dove si va a danzare i cori? Dove a scuotere il nostro capo bianco? Guida tu, Tiresia, che sei vecchio, questo tuo vecchio. Io mai mi stancherei di battere il Tirso giorno e notte. È bello dimenticare d'essere vecchio. Provo lo stesso anch'io! Nasco giovinezza e voglio unirmi alle danze! Dunque, va al monte sul carro? No, così il Dio non avrebbe i suoi dovuti onori. E allora io, un vecchio, guiderò per mano un altro vecchio come un bambino. Ecco, stringimi forte, andiamo sotto lo stesso gioco. Iddei, io non voglio spregiarli, perché sono un mortale. I nostri sofismi contano poco quando si tratta di divinità. Tradizioni dei padri sono un possesso antico quanto il tempo. Non c'è nessun discorso che le distruggerà. Neppure il cavillo è scogitato dalle menti più acute. Mi si dirà che io non ho rispetto per la mia vecchiaia, perché sono pronto a danzare incoronato d'edera. Ma questo Dio mi ha fatto disposto a fare differenze fra giovani e vecchi, se danzare si deve. Tutti quanti, e con culti in comune vuole essere adorato. Non fa differenze tra chi lo salta. Siccome tu, Tiresia, non vedi questa luce del giorno, mi farò io profeta e ti dirò quanto accade. Ecco, vedo arrivare a Palazzo Penteo, figlio di Echione. A lui ho ceduto il potere su tutta questa terra. Che novità avrà? Ec demos omnem teste giuncan octonos, iote niocma tenda napto l'incaca. Ero
lontano da questo paese, giunge voce di strane sciagure in questa città. Le donne hanno lasciato vuote le case, e rituali falsi da invasate rancolano sul monte nel profondo dei boschi. Sono in adorazione di questo nuovo demonio Dioniso. Nei loro tiasi le coppe traboccano di vino, loro stanno acquattate, ciascuna in segreto pronte a servire alle voglie dei maschi. E la scusa che loro sono menadi, che sono sacerdotesse esperte. Ma io le metterò in catene, dentro reti di ferro. Presto questi baccanali scandalosi non andranno più avanti. E mi si dice anche che ha messo piede qui, nella nostra terra, uno straniero, un santone che viene dalla Lidia e sa fare magie, a guance color del vino, e negli occhi il fascino di Afrodite, lui! Il giorno e la notte li passa in compagnia con le nostre ragazze e le attira a sé con promesse di gaudiosi misteri, ah! Ma se riesco ad averlo qui, sotto questo tetto, la stacco dal collo quella testa e quello va blaterando che Dioniso è un dio. E non sono forse queste menzogne terribili degne del patibolo? Doria! Fuori oltre ogni limite, chiunque sia questo straniero. Ma ecco quest'altra meraviglia. Ci vedo. Cresia lo scruta prodigi in pelli maculate di cerviatto. È il padre di mia madre. C'è davvero da ridere. Giocano alle baccanti con una canna in mano. È una vergogna, padre, vedere vecchi senza più cervello! Quale impietà, straniero! Non è rispetto degli dei sarcasmo che ha seminato la sfiga dei guerrieri nati dalla terra! Tu sei figlio di Chione! E proprio tu disonori la tua stessa stirpe! I discorsi mancano di buon senso! Questo dio, questo demonio nuovo che tu schernisci! Io non so dirti quanta potenza avrà nella Grecia! Due comunque, caro giovanotto, sono i principi che contano nella terra. La dea Demetra, cioè la terra madre, lei nutre i mortali con frumento, l'alimento solido. Poi viene Dioniso, figlio di Zeus, che inventò l'umore liquido del grappolo e lo portò ai mortali. E un giorno lo vedrai lanciarsi a corsa per le rocce di Delfi. Impugnerà il Tirso, lo agiterà e sarà grande per la Grecia intera. Diretta Penteo, non farti illusioni, pensare che al mondo conti solo la tua forza bruta. Questo dio, accoglilo nella tua terra, fa per lui libagioni, fatti suo e colora la tua testa di edera. Vedi, ti compiaci quando il tuo popolo si accalca le porte della città e acclama il nome di Penteo. E anche lui, credo, è felice di ricevere i suoi dovuti onori. Perciò, io Cadmo, che tu deridi, col capo d'edera coronato balleremo. Bella coppia davvero, coi capelli bianchi. Ma il nostro dovere è balleremo. Voglio fare la guerra a questo dio e non ascolterò le tue parole. Vecchio, con le tue parole a Febo non manchi di rispetto. Abbromio dio grande, rendi onore e dimostri così la tua saggezza. Ragazzo mio, sono buoni questi consigli di Tiresia. E riti e la tradizione, non chiuderli fuori dalla porta. Tu lo vedi il destino infelice di Atteone, sbranato alle cagne che lui stesso aveva allevato, perché si era vantato d'essere a caccia più forte d'Artemide. Attento che lo stesso non capiti pure a te. Vieni qui, lascia che io coroni la tua testa con l'edera, e insieme a noi rendi onore a Dio. Giù queste mani! Non infettarmi con la tua stoltezza! La tua stupidità la farò pagare al tuo maestro! Muova qualcuno e corra allo scranno dove costui ora coleggia e a colpi di bastone sfasciate tutto! Così voglio colpirlo dove a lui fa più male! E poi girate per tutta la città! Stanatemi lo straniero dalle forme di femmina e
e dopo averlo legato bene portatelo qui da me. Una condanna a morte per lapidazione lo aspetta. Un amaro festino vedrà qui a Tebe. Sciagurato! Non sai fino a che punto ti sei spinto con le tue parole. Già prima davi segni di pazzia e ora sei in delirio del tutto. Da qui noi capo preghiamo per lui, anche se è una bestia disumana, e per la città, che il Dio non colpisca con sciagure inattese. Su, seguimi con il tuo bastone ornato d'edera. È una vergogna per due vecchi cadere. Vada come vada, il nostro dovere è servire Dioniso, perché è figlio di Zeus. Pentio non abbia apprentissi, non porti la pena già scritta sul suo nome. E ora, le mie non sono profezie. Ora sto ai fatti. È pazzo! E dice cose da pazzo! La sete delle muse, la sacra pendice dell'Olimpo!
Tanto veloce da scapparmi via. Eppure il tuo corpo non è davvero fatto male, straniero, almeno per le donne. E per le donne sei venuto qui a Tebe. Carnato candido il tuo, di certo vuoi mantenere. Non vivi tu alla luce del sole, tu vivi nell'ombra e dai la caccia ad Afrodite con questa tua beltà. Ebbene, prima di tutto dimmi, di che razza sei? Nessun vanto, facile dirti questo. Il fiorito Tumolo, tu certo lo conosci di fama. So dov'è, circonda tutto intorno la città di Sardi. Da là vengo, la Lidia è la mia patria. E perché mai porti questi misteri in Grecia? Dioniso mi ha introdotto! Il figlio di Zeus. Se forse là uno Zeus che partorisce nuove divinità? No, è lo stesso che qui si unì in nozze con Semele. E in sogno una sveglia ci ha imposto la sua volontà. Io lo vedevo. Lui vedeva me. E così mi affidò questi riti. E questi riti? Che specie sono per te? Cose da non dire! Non può sapere chi non è iniziato! E che vantaggio c'è per chi li celebra? A te è proibito sentire! Ma conoscerli merita! L'hai girata bene tu questa risposta! E mi metti la voglia di sapere! I riti del dio odiano chi pratica sacrilegio! E questo dio? Tu dici di averlo visto bene, com'era? Come voleva! Io certo questo non potevo imporlo! Ancora una volta parli bene, ma non mi dici nulla! Chi dice cose sagge? Di certo sembra stolto, uno stolto! E Tebe, la prima città dove porti questo demone tuo? No, già tutti i barbari praticano questi riti! Di certo, sono più stolti di noi greci! Al contrario! Diversi sono i loro costumi! E questi tuoi riti misteriosi li pratichi di giorno o di notte? Di notte soprattutto! C'è qualcosa di sacro nelle tenebre! Per le donne sono inganno e marciume! Se è per questo, c'è chi la corruzione la trova anche di giorno! La pagherai per questi tuoi sofismi maliziosi! E tu, per la tua stoltezza! Ma soprattutto per la tua impietà! Non è prontato il baccante! E a parole se la cava bene! Subia, dimmi, cosa devo subire? Che mi farai di tanto tremendo? Prima di tutto,
ti taglierò questa tua chioma delicata. Sono sacri i miei capelli? Li curo per il dio. Poi ti strapperò di mano questo tirso. Prenditelo pure da solo. È di Dioniso il tirso. E il tuo bel corpo lo terrò nel carcere in catene. Il dio stesso mi libererà. Quando io lo vorrò. Quando lo invocherai in mezzo alle baccanti. Anche ora lui è qui e vede la mia passione. E dimmi dov'è. Questi miei occhi non lo vedono. Ma è qui accanto a me. Tu sei empio, per questo non lo vedi. La zioste catafrone ne caete basso de. Audomme mende in sopra, non sopra si. E gode tende ciuriote rosse ten. U questo tizze su, u trae su dosti sei. Feo sagau e spais patroste chianos. Prendetelo! Costui non rispetta nemmeno la città di Tebe. E io vi dico di lasciarmi andare. Io che sono saggio, voi pazzi. E io invece dico di legarti, io che sono il più forte. Tu non sai perché vivi, né che fai, né chi sei. Io sono Penzio, figlio di Agave, di mio padre Chione. E proprio nel tuo nome sta scritto il tuo pentimento e patimento. Penteo! Vattene ora! E poi portatelo nelle stalle qui vicino. Veda bene laggiù nelle tenebre oscure queste donne che porti con te, complici del tuo male. Farò smettere io di far baccano. Le metterò in casa e te l'hai a farmi da serve. Me ne andrò. Ti assicuro che ciò che non è destinato io non dovrò patirlo. Ma attento, verrà Dioniso, quel dio che tu dici che non esiste, e ti farà pagare le tue violenze. Figlia di Acherò, nobile vergine Dirce, tu che nelle tue acque un giorno accogliesti le nozze di Zeus, quando dentro la sua coscia da fuoco immortale lo partorì, Zeus, suo padre, levando il grido, vieni di Tirambo, entra in questo mio grembo di maschio, con questo nome, il figlio due volte partorito, o Dioniso, io ti rivelo a Tebe. E tu, Dirce beata, mi respingi quando io vengo a te, con la tua processione ornata di corone. Perché tu mi rifiuti? Perché tu mi sfuggi? Un giorno, te lo giuro sui grappoli di vite, dono di Dioniso, un giorno avrai cura del bromio! E muore! E muore! Guida del mio tirso. Tu vedi queste cose, Dioniso, figlio di Zeus. Tu vedi i tuoi profeti costretti a dura prova. Scendi giù dall'Olimpo, eccita i tuoi grida del sanguinario. Sui picchi montani del Corigo, o le
Tiaso, odio del fremito proprio! Ah, vibrare la terra! Signora del terremoto! La fiamma viva del fulmine! Brucia, brucia, brucia la reggia di Penteo! Non vedi il fuoco? Vedi là, attorno alla tomba sacra di Sara! La fiamma che un tempo lasciò, fulminando dal trono di Zeus! A te, Romena, di Atena, gettate i corpi tremanti! A te, Romena, di Atena, gettate i corpi tremanti! Il nostro signore lo affronta questo palazzo! Lo scappare dall'alto ed è basso, il figlio di Zeus! Oh, donne barbare! Ma perché colpite da tanto timore? Siete ancora prostrate a terra! Vi siete accorte, sembra, che è stato Dioniso a scuotere la reggia! Suore in piedi, fatevi coraggio e via questo timore dai vostri corpi! Oh, luce infinita per noi! Con quale gioia guardo a te io, dal deserto della mia solitudine! Dunque vi siete lasciate prendere dallo sconforto quando mi hanno portato via, illusi di buttarmi nel carcere tenebroso di Penteo! Che altro fare? Chi è il mio difensore se te? Tu ama questa disgrazia, ma dimmi, come hai fatto a liberarti da un uomo tanto ampio? Da solo ho salvato me stessa! Facile, nessuna fatica! Ma me l'ha legato le tue mani! È proprio qui, io l'ho pensato! Lui credeva di legarmi! E in realtà neppure mi ha sfiorata! Neppure mi ha toccata! Trovò un toro nella stalla dove mi portò per rinchiudermi! E alla bestia si mise a legare zampe e zoccoli! Schiumava di rabbia, grondava di sudore! Si mordeva le labbra! Io sì, accanto a lui! Ma qui, la seduta, osservavo! E proprio in questo istante arrivò Dioniso e gli scuote la reggia! Quando Penteo vide, pensò che il palazzo andasse a fuoco e ordinava a tutti i suoi servi di portare l'acqua dell'Acheloo! E ogni servo si dava un grande affare! Fatica sprecata! Poi lascia perdere tutto e, preso dal sospetto che gli fossi sfuggito, si lancia nel palazzo e se ne torna con una spada dai tetri baglioni. E a questo punto il Bromio... Così mi pare, ma è solo, solo una mia impressione. Fece un fantasma in mezzo al cortile. Quando Penteo vede, gli si avventa contro, ma trapassa solo aria trasparente, illuso di fare a pezzi me! Ma Dioniso non si ferma certo qui, lo schernisce ancora! Gli fa crollare la reggia! Un cumulo di macerie! E Penteo ora vede quanto sono male le mie catene per lui! Poi alla fine si accascia a terra, sfinito, morto di fatica, contro un dio! Lui, un uomo, ha osato fare guerra! Io, tranquilla, esco dal palazzo ed eccomi qui da voi! Ripeto, non vi do pensiero! Ma ecco, sento provenire dalla reggia un rumore di passi! Presto sarà qui! Ma che avrà da dire dopo l'accaduto? Ebbene, ti terrò a testa con facilità, anche se arriva tutto infuriato. L'uomo saggio sa controllare la sua ira. Cose, cose tremende sono capitate. È sfuggito lo straniero. Fino a poco fa era chiuso in casa mia. Ah,
Eccolo lì l'uomo. Capita. Come fai a essere qui fuori? Come sei uscito da casa mia? Fermo! Frena il tuo passo ed anche la tua ira. Ma come fai a essere qui fuori? Come ti sei liberato dalle catene? Non te l'ho detto! O tu non mi hai ascoltato? Qualcuno mi libererà! E chi? Fai sempre discorsi così strani. Ma è ovvio. Chi dona agli uomini la vita è carica di grappoli. Farò chiudere tutte le porte di questa città. E perché mai? Non passano gli dèi? Forse anche attraverso i muri. Sapiente tu, gran sapiente davvero. Tranne quando devi esserlo. Io sapiente lo sono. E soprattutto quando mi conviene. Ma adesso ascolta il racconto di chi viene e impara, Penteo. Vengono dai monti ed hanno qualcosa da dirti. Io starò qui accanto a te. Non ti scapperò. Con tutta questa fretta. Udiscono le baccanti venerande che, spersate dal fungo del furore, hanno lanciato come frecce i loro piede candido fuori da questa terra. E ora, signore, siamo qui per raccontare a te e alla città. Compiono miracoli straordinari, più che prodigiosi. Ma prima, signore, prima vorrei sapere se posso raccontare in piena libertà ciò che ho visto lassù, oppure parlare con prudenza. Temo, infatti, signore, il tuo temperamento troppo focoso e facile a dire. E ho soggezioni della tua maestà. Parla pure! Da me non subirai alcun male. Tanto più dure saranno le cose che mi direte delle baccanti, tanto più dura la mia giustizia colpirà lui che ha insegnato alle donne le sue arti. Eravamo sul monte, nel momento in cui il sole manda i suoi raggi e comincia a scaldare la terra. Ed ecco, vedo dieci di dosi. Il primo lo guidava Autone, il secondo sua madre Agatha e il terzo io. Tutte dormivano in stato di abbandono. Alcune tenevano la schiena appoggiata ai rami di un abete. Altre erano gettate qua e là, col capo appoggiato per terra, su foglie di quercia, dove capitava. Ma scomposte, non erano le donne che tu dici, ubriache di vino e del suono e flauto, affaritate in solitudine nel bosco a caccia di cipri. Ma all'improvviso, tua madre s'alzò in piedi e in mezzo alle baccanti levò il grido per scuoterle dal sonno. Una colpì, la vidi io, una rossa con il piezo, e da lì sbocò uno zampino d'acqua liquida come una rugiada. Un'altra piantò il mezzo in terra, e da lì Dio fece scaturire una sorgente di vino. Dai piedi stessi, ornati d'edera, spillavano rivoli dolci di miele. Ecco, se tu fossi stato lì presente, quel Dio fioso di sprezzi, l'avresti invocato nelle tue preghiere, se solo tu li avessi visti questi troditi. Ed ecco Agave, un balzo e me la trovo accanto. Io buco fuori dove stavo nascosta e pronta a catturarla, e lei grida: oh mie veloci cagne, ci danno la caccia questi uomini, ma voi seguitemi, armatevi coi tirsi. Ma noi riuscimmo a fuggire ed evitammo così di essere fatti a brani dalle baccanti. Ma loro si avventarono sui vitelli al pascolo a mani nude, senza armi di ferro. E una la vedevi tenere in mano una giovenca squartata che ancora muggiva, e altre fare vitelle a brani, e vedevi i fianchi e le zampe volare qua e là, e i brandelli penzolare dagli abeti e gocciolare sangue
i tori, prima violenti e pronti a dare sfoga alle loro corna, cademono a terra con tutto il peso del corpo, schiantati da migliaia di mani di giovani donne. E quelle gli spolpavano le carni più rapidi di un battito delle sue palpebre di re. Poi, come uccelli in corsa, pronti a liberarsi in volo, si lanciano per le vaste campagne che lungo le correnti dell'Atuco fanno crescere gogliose le mesi di Tebani. Suissi ed Eritre, che sorgono sulle falde rocciose del Citerone, si danno al saccheggio in lungo e in largo, rapiscono i neonati dalle loro case e la preda, caricata in palle anche senza legami, fosse di bronzo o di ferro, resta attaccata al loro corpo e non cade sulla terra nera. E sui loro capelli portavano fuoco, ma non le bruciava. Gli uomini, accecati dall'ira per il saccheggio delle baccanti, correvano alle armi. E allora, mio signore, uno spettacolo terribile a vedersi. Agli uomini la punta del lancio non si bagnava di sangue. Quelli invece tiravano i diritti, li ferivano e li misero in fuga agli uomini. E loro erano donne. E certo, al loro fianco c'era un dio. E poi tornarono là, da dove erano mosse, a quelle sorgenti che per loro fece sgridare il dio. E di lui dicono anche questo, come io sento dire. La vita che tronca i dolori è stato lui a donarle mortali. Se non c'è vino, non c'è neppure amore, e per gli uomini nessun altro piacere. Qui si lavarono dal sangue e le serpi con la lingua bevevano le gocce e la pelle tornava al suo splendore. Questo Dio, chiunque è, o Signore, accoglile in questa città, perché in tutto egli è grande. Ho paura a parlare libertà di fronte a questo tiranno, ma parlerò, non c'è Dio più grande di Dioniso. Mai qui, vicino a noi, come un fuoco divampa la violenza delle baccanti, una vergogna grande agli occhi di tutti i greci. Ma non c'è più tempo da perdere, voi correte alla porta di Elettra, suonate la dunata di tutti i miei soldati. Si scende in campo contro le baccanti, perché ormai si è superato il limite e non si può più subire dalle donne quello che si subisce ora. Tu, Penteo, non ti vuoi convincere. Io da te subisco offese, eppure ti dico che non devi levare le armi contro il dio. Bro, mio signore, non lo sopporterà che tu calci le baccanti dei monti santificati dalle loro grida. Non ne voglio le tue lezioni di sapiente. Non ti basta di essere scampato alle catene? Io al posto tuo farei un bel sacrificio, a posto che tirare calci in aria. D'altronde tu sei un mortale e lui un dio. Lo farò un sacrificio, un bel massacro di femmine! Se lo merita! Metterò a ferro e fuoco le valli del Citerone! Fuggirete tutti quanti! E sarà questa davvero una vergogna! Uomini armati di scudi di bronzo che danno le spalle a tirsi di baccanti! Mi sono confuso con questo straniero impossibile! Non vuole mai stare zitto né quando agisce né quando subisce! Caro mio! Un modo ci sarebbe ancora per sistemare tutto. E quale? Essere servo delle mie stesse serve. Io quelle donne te le porterò qui e senza usare le armi. Povero me, costui mi vuole in trappola. Ma quale trappola? Anzi, voglio salvarti con le mie arti. Lieta in combutta, tu e queste donne per compiere i vostri riti. Sì, c'è un'intesa, è vero, ma con il dio! A me le armi e tu basta parlare! Fermo! Le vuoi vedere? Le donne sdraiate tutte insieme sul monte. Sì, pagherei oro per vederle. E com'è? Com'è che t'è presa questa gran voglia? Gran dolore, ma le voglio vedere ubriache. Dunque vuoi assistere a uno spettacolo che ti farà male? Sì. E io starò nascosto in silenzio. Ma ti scoveranno anche se ti avvicini di nascosto. E allora andrò allo scoperto, questa volta hai ragione. E allora ti farò da guida.
guida. Vuoi metterti in cammino? Guidami presto, non c'è più tempo da perdere. Avvolgi il tuo corpo in vesti di lino. E perché mai? Perché mai io, uomo, vestirmi da donna? Ma perché non ti uccidano se là ti fai vedere uomo? E hai ragione anche questa volta. Sei furbo tu, l'ho capito da un pezzo ormai. Dioniso mi ha ispirato questa idea. Come metterò in pratica i tuoi buoni consigli? Ma sarò io a vestirti là, dentro la reggia. Con quale veste? Da donna? Mi vergogno! Ecco, ora non è più voglia di essere lo spettatore delle menadi. Ma quale veste dici che dovrei indossare? Prima, sulla tua testa metterò una parrucca di capelli fluenti. E poi, quale sarà il mio travestimento? Sarà un peplo, lungo fino ai piedi, e sul capo una mitra. E oltre a questo, come mi farai bello? Con un tirso, con una pelle screziata di cerbiatto. Non posso, non ce la faccio proprio a vestirmi da donna. E allora dovrei versare sangue e affrontare in battaglia le baccanti. Vero, prima devo andare a spiarle. Certo, è più prudente che cacciarsi nel male con il male. Come farò ad attraversare tutta la città, nascosto ai cadmei? Per vie traverse andremo e io sarò la tua guida. Va bene tutto, purché le baccanti non se la ridano di me. Ora entro in casa e la deciderò. Ma pure, da parte mia, io sono sempre a tua disposizione. Allora io vado, andrò sul monte armato. Oppure seguirò i tuoi consigli. Donne, l'uomo ormai è caduto nella rete. Andrà dalle baccanti e lì pagherà la sua pena con la morte. Dionysos, ora è compito tuo. Tu non sei lontano. Mi vendicherò. Prima cosa, fallo diventare pazzo, che infondi in lui una folle passione per le frivolezze, perché se resta in sé non si travestirà mai da donna, ma se lo fai uscire di senno si travestirà. Farò di lui l'oggetto dello scherno dei tebani e travestito in donna me lo porterà a spasso per tutta la città. Lui che prima con le sue minacce sembrava così tremendo. Ora vado a far bello Penteo e così achindato se ne andrà all'inferno scalzato dalle mani di sua madre. Saprà la natura del dio vero, saprà chi è Dioniso. Terribile, sì, ma è più dolce per i mortali. A lei, Cosmonon, per essa edulabon, apesi metrosec, heroin catasphageis, benfeus prosapson. No, se tai de tandios, Dionyson ospe fiu tenem mereiteos, deinotatos antropesi, Diatatos!
pastore grida, lancia la corsa dei cani e lei, con affanno, rapida come il turno, si slancia lungo la riva del fiume, lieta, gli spazi lontano dall'uomo, lieta all'ombra del bosco. Che cos'è la saggezza? Qual è il dono più bello fu dato dagli dei mortali? Che forte tenere la mano sulla testa dei nostri nemici. È una cosa bella, ci è cara sempre. Avanza lenta, eppure sicura, la potenza divina colpisce l'uomo insensato. Chi nella sua mente in delirio non fa grandi le cose divine. Gli dei, con astuzia, nascondono l'impronta lunga del tempo, ma danno la caccia all'empio. Non concepire mai nulla, non praticare mai nulla più forte della legge. Posso da poco credere nella potenza divina, qualunque cosa sia il divino. Quanto forza di legge nel corso lungo del tempo, quanto è eterna al suo principio in natura. Questo è divino. Che cos'è la saggezza? Qual è il dono più bello fu dato dagli dei mortali? Che forte tenere la mano sulla testa dei nostri nemici. Che cosa bella ci cara sempre. Felice chi dal mare la tempesta scappa e tocca un porto. Felice chi supera gli affanni e volte via uno supera l'altro in prosperità e potenza. Infinite sono le speranze, infiniti gli uomini. Alcune hanno compimento nella prosperità, altre fuggono via. Beato chi giorno dopo giorno sa vivere la sua felicità. Tu, che hai tanta voglia di vedere cose che vedere non devi, hai voglia di cercare cose che cercare non devi. A te dico, Pentheo, esci dal tuo palazzo e lascia che io ti ammiri con la tua veste da donna, da menade, da baccante. Ora sei pronto a spiare tua madre e il suo corteo. Ora somigli davvero alla figlia di Cadmo. Ecco, mi pare di vedere due soli. Doppia mi pare la città di Tebe. Due città vedo alle sette porte. E tu che sei la mia guida, ora sembri un toro e hai le corna. Forse lo eri già da prima, ora lo sei sicuramente. Il Dio è nostra guida. Lui prima non ci era propizio, ma adesso ha stretto con noi un'alleanza. E ora tu vedi le cose che devi vedere. E come ti sembro? Non è il mio lo stesso portamento di lino o di agave, mia madre? Proprio loro mi sembra di vedere quando guardo te. Ma ecco, questo ricciolo ti ha dato fuori il posto. Eppure sotto la mitra l'avevo accomodato così bene. Prima là in casa muovevo la testa avanti e indietro per danzare come una baccante, e il ricciolo è uscito fuori posto. Se per questo lo aggiusterò io, a me sta a cuore servirti. Su, alza la testa. Ecco, fammi bello, mi rimetto nelle tue mani. Si è allentata anche la cintura. E le pieghe del peplo non cadono bene a piombo fino alle caviglie. Sì, pare anche a me qui, sul piede sinistro. D'altra parte invece il peplo ricade proprio bene. Certo sarò per te il primo dei tuoi amici quando vedrai le baccanti con tua grande sorpresa nella loro composta armonia. E il Tirso
Dovrò impugnarlo con la mano destra e con quest'altra per sembrare di più una baccante. Con la destra si deve. E batterlo al tempo col piede destro. Bravo, ti meriti un elogio perché hai mutato la tua mente. Ora potrò caricarmi il monte con le baccanti tutte insieme. Lo potrai se lo vorrai. Prima la mente non l'avevi sana. Ora l'hai come devi averla. E portiamo delle leve. Oppure solleverò il monte a forza di braccia e di spalle. Basta che tu non mi distrugga le sedi delle ninfe e i luoghi dove Pan suona la sua zampogna. Hai detto bene. Non ci vuole la forza per vincere le donne. E io starò nascosto in silenzio tra gli abeti. Sì, ti nasconderai in un rifugio dove bisogna che stia ben nascosto chi viene a spiare le menadi in segreto. Ecco, mi pare di vederle già tutte prese nelle reti dei loro dolci nidi come uccelli in amore. È proprio per questo che tu vai in esplorazione e le prenderai se prima non sarai preso tu. Accompagnami. Accompagnami per la terra di Tebe. Io tra tutti gli uomini sono l'unico che ha il coraggio di osare. Tu solo ti sacrifichi per questa città. Tu solo. Per questo ti attendono le prove che devi aspettarti. Ma ecco, seguimi adesso. Sarò io la tua guida per la tua salvezza. Di lì poi qualcun altro ti riporterà qui. Di certo la donna che mi ha partorito sarai un segno visibile a tutti. Per questo vado. E tornerai trasportato, un osso grande, tra le braccia di tua madre. E costringi a una vita di gioia. E che gioia! Quella che mi merito. Terribile sei tu. Terribile davvero. E vai a prove terribili e troverai una gloria che innalza fino al cielo. Tendi le braccia, Agave! E voi, figlie seminate da Cadmo, porto questo ragazzo a una prova grande! E sarò io il vincitore! E Bromio lo sarà! Il resto saranno i fatti a parlare! Nella forma del toro e dal serpente, dalle monte teste o dalle oniche spalle.
figlio di Sidone, che seminò nella terra i denti del drago, del serpente e razza della terra. Come ti piango, e sono solo una serva. Eppure per i servi onesti sono disgrazie i mali dei padroni. Che c'è delle vacanti, che novità ci porti? Vento è morto! Il figlio di Echiode! Signore Premio, Dio ti rimedi grande! Che dici? Che parole sono queste? Tu, donna, sei felice per la disgrazia del mio padrone! Sono straniera io e grido la mia gioia con i miei canti da barbara e muore! Non sono più i cadenti, non avrò più paura! E credi che a te non esistono più uomini? Dioniso! Dioniso, Tebe non ha potere su di me! Posso capirvi, ma non è bello, donne, essere felici nei mali degli altri. Dimmi tu, parla! Com'è morto quell'uomo empio che tramava ingiustizie? Ci si lasciò alle spalle le ultime case di questa terra di Tebe. Risalimmo le correnti dell'Asopo e poi si prese su per ripidi sentieri che vanno a Ciderone. Penteo, noi che seguivamo il nostro padrone e lo straniero, la nostra guida in quella spedizione. C'era una conca tra pareti di roccia, le menadi erano là, tutte prese in piacevoli fatiche. Alcune coronavano d'etere il loro tirso che aveva perduto la sua chioma. Altre, quei buleda, liberate dai giochi variopinti, facevano risuonare a voce alterna un canto a Dioniso. Penteo, quell'infelice non riusciva a vedere la schiera delle donne. E allora disse: straniero, io da qui non arrivo a vederle, quelle menadi false. Ma lassù, se salgo proprio in cima ad una abete, le vedrei bene le loro sconcezze. A questo punto, ecco, vedo il miracolo dello straniero. Afferra la cima alta fino al cielo di una abete. E lo piega giù fino alla terra nera. E la bete si curva. Poi fa sedere Penteo sui rami della bete. Piano piano, attento che lui non sia disarcionato. Dritto, ora l'albero svettava su, nell'alto del cielo, e si portava seduto sulla cima. Il mio padrone. E fu sua madre per prima di iniziare. Sacerdotessa di un rito di sangue! E gli si avventò contro! Lui si strappò via la mitra dai capelli, perché Agave, anche lei infelice, lo riconosca e non lo uccida! Carezza il viso di sua madre e dice: io, madre, sono figlio tuo, Penteo, partorito da te nella casa di Echione. Pietà, madre, abbi pietà di me, non ammazzarlo, questo figlio tuo. Ma noi vogliamo restare lontani da questo orrore e ce ne andremo prima che Agave arrivi a palazzo. Essere saggi e venerare gli dèi è la cosa più bella, è per noi mortali un bene prezioso se lo mettiamo in pratica. Sia vestita in vesti di donna, prese un bastone ed ede intornato, la tale promessa di morte, il cuore lo guidò alla rovina, vaganti figlie di Cadmo, il vostro canto di vittoria bella, a fine delle lacrime del pianto. Oh, bella impresa, alla passare la testa del figlio, con mano che gronda del suo sangue, con mano che gronda del suo sangue, con mano che gronda del suo sangue. Ecco, la vedo, arriva la regia Agave, la madre di Penteo, agli occhi stravolti, accogliendolo in festa questo corso del dio della gioia, muore! Siede, smaccai! Siede, smaccai! Accanti, Dacia! Perché questo grido? Chiama a palazzo dai monti, della sfera colta,
Ma preda di cazzo fortunata! Vedo e ti accolgo in mezzo al mio corteus! Ho preso senza rete! Questo giovane puzzolo di leone del mazzo, eccolo, guarda! Ma da quale terra solitaria vieni? Citerone! Citerone! Lo ha condannato a morte! Ma chi lo colpì? Il merito è tutto mio! Abbia beata! E beata mi chiamano i tiati! Ma chi altri lo colpì? Di Cadmo? Le figlie di Cadmo dopo di me hanno messo le mani su questa fiera! La caccia ha avuto un buon esito! Vi invito al banchetto! Quale banchetto, infelice? Sono un vitellino di latte. È un'ombra di morbido pelo, mi fiorisce appena sulla guancia! Dalla criniera sembra una fiera selvaggia! È stato Dioniso, l'astuto cacciatore, a guidare le menadi contro questa fiera! Il nostro signore cacciatore! E tu? Ti lodo! Presto i tebani! Di sicuro vente, oh figlio tuo! Oh sì, lui dirà brava a sua madre che ha preso questa preda creatura di leone! Preda gloriosa! È presa con gloria! E sei felice? Sono felice! E allora mostra infelice questa preda gloriosa ai tuoi concittadini! Questa preda che tu porti in trionfo, voi! E abitate questa rocca di Tebe! Correte a vedere questa preda! L'abbiamo preso noi, figlie di Cadmo! E non con gli occhi di testaglia né con le reti, ma solo con la forza di queste mani. Dov'è il mio vecchio padre? Che venga qui vicino e pente, oh figlio mio, prenda una scala e l'appoggi alle mura. Chiuderemo ai fregi del palazzo questa preda che io porto come trofeo di caccia. Seguitemi, servi, e lasciate il corpo davanti al palazzo. Ecco, dopo molte ricerche riporto qui, a fatica il suo corpo. Io l'ho trovato, fatto a brani, disperso fra le valze e il citerone, e su un pezzo l'ho raccolto nello stesso posto. E ora riporto qui il ragazzo massacrato dalle menadi, povere donne, ancora in delirio nel querceto. E lei, Agave, un uomo gli disse che veniva qui a passo frenetico di danza. Mi ha detto il vero. L'ho qui davanti agli occhi. Ed è una vista orrenda. Padre, vuoi davvero vantarti di aver seminato le migliori figlie tra i mortali? E parlo di tutte le tue figlie, ma di me in particolare. Io ho abbandonato la spola e il telaio e sono andata a imprese più grandi, a cacciare le fiere a mani nude. Beato, padre, tu sei beato per l'impresa che noi abbiamo compiuto! Io non posso guardare lo scempio compiuto da queste vostre mani disgraziate. Bella, bella la vittima che hai sacrificato agli dèi. E ora inviti a banchetto questa città di te e me. Che disgrazia, prima di tutto tua, poi anche mia. Il Dio, e però mio signore, ci ha puniti, con giustizia sì, ma oltre ogni limite. Che noia questi vecchi, sempre così scorbutici e noiosi. Ma se mio figlio fosse bravo a caccia, come quando sua madre coi giovani tebani va a caccia delle fiere. Ma quello è bravo solo a fare la guerra al Dio. Chi me lo va a chiamare? Chi lo porta qui a vedere quanto sono felice? Quando ritornerete in senno e capirete quello che avete fatto, patirete un dolore tremendo. Ma se per sempre sarete in questo stato, certo, non sarete felici, ma almeno non saprete di soffrire. Per cosa, vecchio, non va bene o vi addolora? Ascoltami, fissa il tuo sguardo verso questo cielo. Ma perché chiedi di guardarlo? E ti pare lo stesso questo cielo o aperti mutamenti? È più chiaro, è più limpido di prima. E questo senso di smarrimento nella tua anima c'è sempre. Non ne capisco queste tue parole, ma sento che torno in me e i miei pensieri adesso sono diversi. In quale casa sei entrata con il tuo matrimonio? Tu mi hai dato Echione, e
dicono fu seminato nella terra. E quale figlio è nato a te in quella casa? Pentio. Pentio è nato dalla mia unione con suo padre. E di chi è la testa che tieni tra le mani? Un leone. Almeno così dicevano le menadi, mie compagne di caccia. Guardalo. Guardalo con attenzione. Fatica da poco guardarlo. Che vedo? È fatto in mano! Su, osserva bene e conosci meglio. Vedo un dolore immenso! Io disgraziata! E ti pare davvero che somiglia a un leone? Carla, perché lo sei? Da lei ne toccherà! La testa di Pentio! La porto in mano, disgraziata! E io l'ho già compianto, prima che tu lo riconoscessi. E chi l'ha ucciso? Come? È arrivato qui tra le mie mani. Tu l'hai ucciso, le tue sorelle. E dove è morto? Qui in casa? Dove? Là, un tempo le cagne sbranarono a Teone. Perché questo povero infelice andò sul Citerone? Per ridere delle vostre danze per il Dio. Dioniso ci ha distrutte! Solo ora io lo capisco! Sì, offesa le vostre offese. Per voi non era un Dio. Il corpo caro di quel povero figlio mio, padre, dov'è? È davanti al palazzo, l'ho trovato io con grande fatica. Tutte le sue membra sono ben ricomposte. Pentio, parte è nella mia pazzia. Lui era come voi, non venerava il Dio. Per questo Dioniso vi ha uniti tutti nella stessa disgrazia. Voi e questo ragazzo. Dio ha distrutto la mia famiglia e me. Solo ora lo capisco. Soffro per te, o Cadmo. Il figlio di tua figlia sconta una pena giusta per sé, ma per te è dolorosa. Padre! Vedi tu come è cambiata la mia vita! Io non avessi macchiato queste mani, come potrò, infelice, io che ho orrore a toccarlo, stringerlo a me, come potrò cantare il mio lamento, come potrò abbracciare le tue carni sparse. Questo velo cubrirà la tua testa e le tue membra insanguinate, straziate. Queste mie mani. Attaccato, accecato dal furore geloso contro un Dio benevolo. Si è spinto a gettarmi in catene, a rovesciare ingiurie su di me. Per questo è morto! Per mano di chi? Mai avrebbe dovuto farlo! Ha avuto questa sorte, degna di lui! Quanto dei vani, non vi nasconderò cosa li aspetta! Dovranno lasciare Tebe, cedere di fronte ai barbari! Osarono dichiarare, con discorsi falsi e vergognosi, che io, Dioniso, ero figlio di un mortale. E non è stato l'unico oltraggio nei miei confronti. E anche tu, Agave, l'assassina, e le tue sorelle, dovrete lasciare Tebe. Non rivedrete più la patria. È sacrilego, d'altronde... E gli uccisori restino accanto alla tomba degli uccisi.
E ora, Cadmo, ti preciserò i mali che dovrai subire tu. Ti trasformerai in un drago e tua moglie Armonia in un serpente. Ma alla fine il dio Ares le disdegnerà per la terra dei beati. Questo proclamo io, Dioniso, figlio non di un uomo, ma di Zeus. Potevate essere saggi col figlio di Zeus, vostro alleato. Ora sareste felici. Dioniso, noi ti imploriamo, con te non siamo stati giusti. Tardi voi, mi riconoscete? Ma quando dovevate non avete saputo? È vero, ma ora tu col tuo castigo colpisci oltre ogni limite. Io sono nato Dio! Ma da voi ho subito violenze! Ma nell'ira gli dèi non devono essere simili e mortali. Da molto tempo, Zeus mio padre decretò tutto questo! Ormai, il desiderio è decretato. Senza te, padre, ci andrò. Addio, casa. Addio, città di mio padre. Vado per un esilio lontano dalle mie stanze nuziali. Ecco per te, padre. Io per te, figlia. Verso le mie lacrime, per le tue sorelle. Sta bene, padre mio. E anche tu sta bene, figlia mia. Va bene. È difficile arrivarci. E ora, amiche, portatemi dalle mie sorelle. Voglio andare dove non mi vedrà l'orrendo Citerone. E io vedrò con questi occhi il Citerone, dove del Tirso non esiste memoria. Altre baccanti si prendano a cuore. Molte sono le forme del divino. Molte cose contro ogni speranza realizzano gli dèi. Quelle che ci aspettiamo non avvengono. Di quelle in attesa Dio trova una strada. Di vederli allontanare dalla loro natura di uomini. Le più profonde simpatie e i più profondi impulsi sono la materia prima con la quale lui li ha formati. Il nostro compito è quello di allontanarli da se stessi. Allontanarli da essi è sempre stato un punto di guadagno per noi. Essi, caro Malacoda, dovresti sempre preoccuparci di far sì che l'essere che ti è stato affidato abbandoni gli uomini o ciò che veramente piace loro. Tuo affezionatissimo zio, Perlicke.